Polveri bagnate per l'esordio stagionale in Serie D dell'Orlandina, che di fronte al pubblico amico non va oltre lo 0-0 contro il Torrecuso. Per la squadra del tecnico Victor Pasulco il rammarico soprattutto per diverse azioni da gol sbagliate sotto porta. Le immagini del match sono curate da Antonio Franchina, il montaggio di Fabio Colombo, che ci fanno vivere le emozioni di questa sfida della prima giornata. Comincia subito l'Orlandina con il tiro di Mauel, che si trasforma in un assist per Cuoccialla, che sbaglia tutto e scheggia il palo alla sinistra del portiere. È un'Orlandina che nel primo tempo si è fatta spesso viva dalle parti dell'estremo difensore ospite Minchiello, questa volta con Mauel che colpisce la traversa. Poi Ferrara ci prova da lontano e il tiro si spegne alto. Pericolo anche dalle parti di Pandolfo, il bolide su punizione di Galizia che si infrange sulla traversa. Poi ci prova Raveduto, che semina il panico nella retroguardia del Torrecuso, guadagna la linea di fondo, quindi trova il varco per servire Di Gregorio, che calcia di controbalzo alto di un soffio. Con le immagini andiamo nel secondo tempo, ancora Mauel da lontano respinge con i pugni l'estremo difensore ospite, che allontana la minaccia. Dal successivo corner il Torrecuso esce bene con Zarillo, che sgroppa lungo la fascia sinistra, si beve l'intera retroguardia dell'Orlandina, viene falciato dal difensore di casa, che viene poi espulso dal direttore di gara. Si trattava di Guerriero, che allarga le braccia, ma ci sembra che l'espulsione può starci tutta. Non è dello stesso avviso il tecnico Pasulco, che dopo un lungo conciliabulo con il direttore di gara, il signor Massara di Reggio Calabria, viene espulso in questa sua prima uscita stagionale ufficiale a Capodorlando per quanto riguarda il campionato di Serie D. Dunque Pasulco espulso. Prima del triplice fischio ci sono ancora emozioni, qui l'incredibile palla sciupata prima da Vitiello, poi da Ferrara con pallone che salva tutto. Incredibile, il Torrecuso proprio allo scadere stava per trovare il colpaccio, il gol che poteva valere i 3 punti. Non c'è più tempo, il triplice fischio dell'arbitro manda tutti negli spogliatoi. Alla prima uscita Orlandina 0, Torrecuso 0.